17.05.2009, gara di rutti, in the my house No, io mi vergogno Ti vergogni tu? Ok, vai Fabio E questo era Fabio Lascia perdere Ora tocca a Piro Piro però Fabio non ha bevuto Che stai pesci? Oh ma così te mori però Che stai sul cazzo? Che stai sul cazzo? Che si scappa Ma che è? Stai aspettando tutti a te Aspetta se mi si tratta di un telefono Vuoi farlo per il contrario? Aspetta Rotta la linea No, passo turno Anche minuscolo Io sono buono a ruttare È arrivata, io no Dai girate le schiena Girate le schiena Dai vediamo solo l'orecchio Dai rotta No Dai rotta Sei rotta Sei pronto P? Hai raggiunto tu sorella? No Dai P così Così vomiti Dai a me o Allora A cance P? Ci darà una cosa da dentro Che scherzo E' gialla? Aaaaaa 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 Doviamo Ma che è? È gialla Non lo so Ma che è? Non lo so Aaaaaa Ma un piccolo di mais bello! lo sente! bello! l'ultimo, vai! ecco! l'ultimo!